40 secondi già passati sul cronometro, doveva fischiare la fine Ma guarda, è in vantaggio, è in vantaggio desa yi, ma è in vantaggio desa yi, è in vantaggio desa yi Ma è in vantaggio desa yi, è in vantaggio, è in vantaggio desa yi È in vantaggio desa yi, è in vantaggio desa yi, è in vantaggio desa yi, è in vantaggio desa yi È in vantaggio desa yi, è in vantaggio, è in vantaggio desa yi, è in vantaggio desa yi È in vantaggio desa yi, è in vantaggio desa yi, è in vantaggio desa yi Hai vantaggio dei Zai? Dai, dimmi se è in vantaggio Dio cane Dimmi se è in vantaggio Madonna puttana Dimmi se è in vantaggio dei Zai? Dimmi se è in vantaggio Dio porco, gioco di merda Dimmi se è in vantaggio Madonna troia Eh? È in vantaggio porco Dio È in vantaggio Allora vai in fila del tomare Dio porco È in vantaggio dei Zai? Porco il vostro Dio è in vantaggio dei Zai? È in vantaggio dei Zai? È in vantaggio dei Zai? PORTO DIO! Boh, posto, abbiamo finito Basta E quest'anno FIFA basta Quest'anno FIFA basta Basta Avete capito che quest'anno FIFA basta? L'avete capito? È abbastanza chiaro Che quest'anno FIFA basta? È abbastanza chiaro il concetto? Spero di essere stato chiaro Dio ca L'avete capito? Dio porco Voi è FIFA di merda Ok? È abbastanza Justin Jai mettimelo nel Melagodo Moments Per cortesia Che così almeno la gente Smette di chiedermelo Sto FIFA del cazzo Perfetto Bomba Avete capito? Avete capito? Che non me lo dovete mai più chiedere questo gioco di merda FIFA 19 Il gioco di merda dell'anno Non me lo dovete più mai chiedere Perché non ho più una squadra Con cui giocare Io non ho più una squadra Avete visto? Perché non è un montaggio Non è un montaggio Non c'ho più niente Non è un montaggio Dio ca Non è un montaggio Porco dio Non è un montaggio di merda Non è un montaggio Andate a fare un culo Dio cane Porco dio Voi è questo gioco del cazzo Dio cane Voi è questo gioco del cazzo Engine Engine Scarica la clip e mettila nel Melagodo Moments Fammi sto favore Che almeno così Che almeno così Dio cane Almeno non me lo chiedono mai più Non me lo chiedono mai più Non me lo chiedono mai più Dio porco Non me lo dovete chiedere mai più Porco dio Non me lo dovete mai più chiedere Dio cane Porco dio